quando tutti passavano accanto al fiore non di sera e non lo toccavano guardavano il poeta lo colse gli dette il suo amore se lo strinse al cuore quando tutti andavano dritti per la loro strada e non pensavano a chi moriva soffriva il poeta si volse ma non vedendo amore gli si strinse il cuore quando il poeta morì come tutti com'era giusto forse un po troppo presto nessuno lo pianse viveva ancora il suo cuore restava ancora il suo amore